17 gennaio, Sant'Antonio Abate, protettore degli animali domestici e delle stalle. Tra tradizione popolare e religiosità, ancora oggi nell'era digitale succede di affidarsi, magari solo un pochino, magari solo con un pensiero, a queste figure che soprattutto nel passato sono state un punto di riferimento, specialmente nei momenti di difficoltà, come conferma anche il referente della Coldiretti, che ci ha accolti nella sua stalla nella frazione di San Michele di Bassano. Per noi agricoltori è una data importante, si dice poi nella nottata di Sant'Antonio gli animali acquisiscono il dono della parola. A me piace sempre ricordare che poi con gli animali non serve, basta guardarsi, tante volte ti capisci. Un po' di tranquillità chiediamo a Sant'Antonio, nel senso che abbiamo vissuto anni anche difficili, non solo il comparto agricolo. Se il contesto poi economico diventasse anche un po' più tranquillo, con meno impennate o cose che mettono in difficoltà le aziende, sarebbe tanto di guadagnato. Tra le richieste che si potrebbero fare a Sant'Antonio Abate ci potrebbe essere anche quella legata proprio alla presenza del lupo, ovvero che il lupo non arrivi a toccare le nostre stalle, a toccare le nostre bestie a cui siamo particolarmente legati. Certo, questo è un problema che ormai ci trasciniamo da parecchi anni. Dispiace anche constatare il fatto che quello che noi appunto avevamo preannunciato ormai quasi 10 anni fa, 5, 6, 7, 8 anni fa, che il lupo non sarebbe rimasto solo in montagna ma sarebbe arrivato alle porte delle nostre città, purtroppo è avvenuto, e questo un po' dispiace, perché vedi anche allevatori un po' sfiduciati che magari non portano più al pascolo il bestiame. Non portare più al pascolo il bestiame significa anche non avere più cura di un territorio come la collina, come la montagna, e questo causa poi problemi dal punto di vista di dissesto idrogeologico. Un punto di caduta si può trovare, poi Sant'Antonio, oltre a proteggere gli animali, proteggerà anche gli agricoltori, e quindi riusciremo a trovare una soluzione. Ci arriveremo prima o poi, bisogna arrivarci.